Non sei granché collaborativa. Sono qui per salvare i miei uomini, non per fare amicizia. Perdi qua. Quella corazza è troppo spessa per i clienti. Mi toccherà avvicinarmi. Jans, dobbiamo aiutarlo. Perdi qua. Perdi qua. Chiunque tragga piacere dall'assassinio non merita pietà. Che Dio mi aiuti! Oggi andrei a raggiungere i tuoi... Perdi qua. Perdi qua. Muovevi presto! Non devi sfuggirci! Perdi qua. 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 Janet! Perdi qua. Perdi qua. Perdi qua. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.